Tutto bene? Sono quasi venuta Buonasera amici, benvenuta Buonasera Tutto a posto? Questa sedia così Giuria, un attimo di serietà per cortesia Miss Linda Cosa mi voglio rompere qui? Ah ti sei rotta la sedia? Eh Eh, cambiala, ce n'è un'altra che gli riserva Allora, giuria Giuria Popolare, tutto a posto? Giuria Popolare? Sì Tutto ok, fatemi così con la mano Di chi era questa canzone? Di Paolo Valente Di chi? Di Manuel Valente Di Manuel Valente, più o meno Allora, siamo arrivati ai secondi concorrenti Loro sono i... Ah, brava Attenzione Johnny che non lo ammazzi Un applauso a Johnny in camera Stava avendo il mio camera, mi rifiuto già Il santo Johnny Il secondo Il secondo concorrenti Loro sono i Legend Crew Heeeeee! Noi che è! Everybody Alla prossima! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. B-Boy King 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 B-Boy King